Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, io sono AleGamer e oggi ci troviamo in una piattaforma completamente differente dalle altre Spero che si senta bene, spero che funzioni bene, spero che non mi arrivano notifiche così a random Spero che sia una serie che funzioni, per ora sto in prova perchè sto sul pc, sto registrando col microfono della webcam E spero che vada bene, avviso intanto per domenica, il Rotto Championship con il Carpi non ci sarà E non so se non ci sarà anche la prossima settimana perchè cerco di fare più video anche sul computer E tra l'altro sbagliandomi ho caricato quel video, che tra l'altro è epico, andatelo a vedere E ho caricato quel video la settimana prima della partita attuale, perchè la partita attuale ci dovrebbe stare questa settimana Io questo video andrò su, spero, se tutto vada bene di lunedì, quindi ci dovrebbe stare di questa passata domenica che avete visto E niente, io spero che questa serie funzioni, perchè non so veramente che dirvi Ok, io spero che funzioni Allora, praticamente io ero sponato lì in alto Per vedere un po' prima... nooo, deve aver scaricato la mappa Se andava bene tutto... no, non può iniziare così però Scusate un attimo, concedetemelo Allora, mi sono messo qui su, sono praticamente caduto da qui al vuoto Perchè per vedere un po' quante isole erano, se era una cosa fattibile da fare o meno Mi piace come cosa perchè praticamente è fatta a cubo Qui c'è un'isola accanto a destra e sinistra, anche a cubo di rubik praticamente, per farvi capire bene Io spero tanto che l'audio funzioni bene Allora, facciamo così E iniziamo la serie da quest'isola Qui farò tre isole Farò tre isole, due isole Ora vediamo il tempo Che ci avanza Però credo di fare due isole Ammazza che alberetti infamio Porco giù Ah, però ci hanno dato, vabbè, questo qui lo fico qua Ci hanno dato l'altro sapling già così E io ho rotto tutto sopra Vabbè, ma so, so cosa che già po' cinesi No, no, no Il sapling Se mi dite come si fanno a trovare skin decenti su Singima Launcher Mi fate anche un piacere, grazie Poi, per il resto Allora, qui è pieno di semi Quindi io rado al suolo qui Mi faccio Un piccone Una spada No, una spada, no Un piccone E Faccio la roba di No, no, no No, no, no Faccio la roba di pietra Mi faccio Facciamo le basi In questo primo episodio Di questa serie Roblox E giocare E poi E poi porco schifo Questa qui è lo spawner che vi dicevo Senza volere ce l'ho finito sopra Però vabbè Intanto prendo carbone Sarà un episodio Lunghino Lunghino, credo Che posso anche editare video Cercherò di fare qualche taglio Non so se la voce si senta stra bene Quindi non so se riuscirò A mettere La musica sotto Io spero che questo microfono vada bene E spero che sto video vada bene Intanto che rompo lo spawn Vi dico che Cos'altro video Ah no, già rotto Madonna Io pensavo che col picco Oh Ah Che troll Qui c'è il vuoto Che è l'altra Oh l'altra Non lo so Che cos'è? Lana Oddio Io non ci vedo niente No io non ci ho paura Aspè buttamaci un fiore Vediamo se Ma che Che cazzo Oddio No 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 non rischiamo Non facciamoci prendere Da strani idee No No Assolutamente no Per me no Quindi chiudi qui Volevo andare a vedere Questo qua accanto Quindi poggio tutto Tanto la lana si scava benissimo Anche a mano E voi vediamo Che giorno Se si trova qualcosa De qua E che cosa si può trovare De qua Più che altro A parte che più comunque Vabbè blocchi no Perché tanto no Allora da quelle parti lì Sicuramente c'è una pecora O c'è una pecora O c'è carne Quindi Credo che ci sia una pecora Qua mi faccio una scaletta Per scendere No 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 Invadono l'isola Vabbè guarda Aspetta Vi semplifico La vita Oddio non devo colpir loro Perché se colpisco loro Sono morto ripetutamente Ripetutamentissimo Vai andatevi a A divertire Ah qui c'è una piramide Figa E se voi vi levate Però grazie Io volevo andare a vedere Prima il vostro habitat Se si può chiamare così Allora qui C'è Neve A volontà Ah no è terra È terra È terra È terra È sotto neve È sotto Non c'è niente Cioè mo devo scavare Però non ci sia Non mi pare ci sia qualcosa Allora voglio scavare qui Almeno ci guadagno un po' di terra Un po' di neve Un po' di qualcosa E poi Yahoo si sboccia già Però non c'è il piccone del ferro Quindi non posso prendere I blocchi di neve a 16 Sono la cosa più brutta del mondo Cioè facessero 64 Che gli costa Sono razzisti con troppo Non so pure l'ender per Se non me sbaglio Arriva a 16 Non mi chiedete perché Guarda quanti blocchi Però si stanno a so Certo con la mia velocità So proprio forte Quindi Vabbè Vabbè Non ho messo i tre precisi Per il blocco Cioè per il piccone di diamanti Sicuramente Però già la seconda di sotto La di diamanti Perché sono forte Si blocchi di neve Ma non c'è scato Ok ragazzi Ho fatto Me ne sono avanzate tre Allora voglio prendere Il piccone Il nostro piccone La nostra spada E le nostre torce E anche questi blocchi qui Tanto alla fine Sono blocchi Che non servono Ad altro che A questo Niente Qui ci sono i lupi Se io colpisco un lupo La serie si può definire Bella che finì Iiii La miseria E la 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 Io scappi Capi Tei vai No ma vanno Che figata Sono i miei lupi Quindi Se assalto Vai Pure io No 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 Assalto assalto Mi va allo assalto Che spetta Quindi io qui ci potrei Chiudere i lupi I miei lupi E E mortacci tu Ok Qui questo cubetto Mi intriga tanto No Non mi intriga tanto Può essere che però Non c'è niente Vabbè Devo scavare Logicamente No mi faccio Qui sopra questo E qui scavo Quindi Cioè Stavanti mi faccio Mi lascio i lupi lì E almeno mi trovo Qualcosa Cioè Mi faccio Praticamente la farm Di Di ossa e di frecce Più che di frecce Di ossa però Oddio mio Pazzi Criminali Via Madonna Santa Quanto ho rischiato No un cubetto di sabbia Ma devo riportare Però mo che ci penso Perché devo fare La piantagione di cactus Che non servirà a niente Quasi sicuramente Però comunque Me la voglio fa Perché Bon se sa mai Io mi sono ritrovato Con tre cuori E non ho niente Da mangiare Non ho niente Da mangiare Sto finendo Malissimo Ho ancora Ho ancora tre Cioè Ho ancora Toppico Shot Non posso Far niente Sono destinato A una fine Brutta Brutta Oh ma finita il piccone No Vabbè Torniamo su Qui mi faccio Questo Mi porto pure la sabbia Eh no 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 Oddio Cosa ho rischiato Cosa ho rischiato di fare Però Vabbè Tutto a posto Allora io qui Quasi quasi Ma poco tanto Quasi quasi Ci sono i lupi Quindi dato che Ci sono i lupi Io qui Prendo tutto Faccio un pillar Di snow Chiudo con la snow E così C'ho la farm Si c'è C'ho tipo 33 ossa No Si io non ti ho fatto niente Da quel senza piccone Ve lo sto Vabbè Eh Mi faccio luce Almeno vedete pure voi Tanto è comunque lana Finora Credo che ci sia il vuoto No Acqua No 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 Quest'isola è per ultima Quest'isola per ultima Ragazzi Quell'isola per ultima No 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 Non ci siamo capiti Per niente Proprio Quell'isola lì Non mi piace proprio Per niente Sarebbe l'isola dei guardiani Lì Che in sua plan Non ci sono Allora Quelli della Salve C'era la porta Oh blocchi di carbone Bello C'era la porta aperta Io sono entrato Se la porta era chiusa Non entra L'isola La razio bene bene Questo è qui sotto Allora facciamo così Razio bene bene Quest'isola Vedo un po' Se c'è qua Ah no Qui c'è la lana nera Che sarebbe quella Che fa Della limitazione Razio bene bene Quest'isola Ripulisco tutti Questi blocchi di carbone Mi Faccio Questo Come fa Ah perché c'è il convertitore Figata Lo posso far pulire Sulla serie mia Sua possession Sì la serie mia Al mondo mio Chiudo l'episodio Rompo questi due alberi Prendo i blocchi di carbone E torno lì Non faccio null'altro Di nuovo E quindi Vi saluto Grazie della visione E noi ci vediamo In un prossimo video Sempre qui Credo su computer Perché tanto Non la Com'è che c'è La Parco schifo La carriera del Colcarpi Questa settimana Non c'è Non c'è Non c'è manco Cioè farò solo video Sul minecraft O sul pc Comunque Qualche gioco lo trovo Vediamo un po' Quindi vi saluto E ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti.